Io mi porto questo verde alle labbra, questo vischioso giurare di foglie, questa terra che è spergiura, madre di pucaneve, aceri, quercioli. Mi piego alle umili radici e guarda come divento insieme, cieco e forte. Non fa dono il risonante parco di una suontuosità eccessiva agli occhi. E palline di mercurio, le rane, con le voci, s'agglomerano a palla. I nudi stecchi si mutano in rami e il latte a finzione, il vapore dell'aria.